Finalmente il TAR di Venezia ha fatto chiarezza e ha rigettato la richiesta di sospensiva rispetto alla sfilata di Carnevale del 13 febbraio e quindi possiamo proseguire adesso con l'organizzazione della sfilata. Il TAR ha appunto negato la richiesta di sospensiva che il Comitato Bacchanal del Gnocco aveva posto, in questo modo riconoscendo, e questo lo riconosce esplicitamente nelle motivazioni dell'ordinanza, quelle che sono le motivazioni della delibera di giunta e anche dell'atto di costituzione in giudizio. Sostanzialmente un soggetto che voleva essere l'unico titolare di questa manifestazione, che quest'anno non ha quella solidità economico-finanziaria, quella affidabilità tale da poter consentire di autorizzare una manifestazione così importante e così impattante. Il Comune però, e questo la sentenza del TAR lo riconosce, ha anche riconosciuto quelle che sono le peculiarità della tradizione della maschera del Bacchanal del Gnocco, autorizzando tutte le altre manifestazioni collaterali a partire dall'elezione. E quindi anche questo è stato riconosciuto positivamente dal TAR come un segno di non si vuole azzerare assolutamente nulla, però bisogna mettere in sicurezza questo evento importante. E quindi ha riconosciuto anche l'essere aperti e inclusivi, e questa è l'occasione di nuovo per ribadire l'invito al papà del Gnocco, a tutte le maschere, ai gruppi che gravitano intorno al Comitato del Bacchanal del Gnocco, di far parte, di venire a partecipare, di sfilare insieme. Vogliamo che mettere da parte le carte bollate e far sì che il 13 di febbraio sia davvero il massimo giorno di festa del nostro bellissimo Carnevale veronese.